Ho provato pochissimi, ho provato Anakin, Luke, Darth Vader, Yoda e Kylo Ren, basta quei cinque di... Attenzione, stessa persona contro stessa persona! Trove leggende si ergeranno dalle sabbie di un pianeta che solo la fa può amare, ma poi cadranno sotto i colpi di altre leggende. Eccoli là arrivano sui tetti come i pazzi, come i gatti. Patetico! Tra virtù niente la prima vittima. Morirei. Non mi arrenderò! Muori! Muori! Il dominion del mare! Oh c'è un altro! Muori! E' qua qui c'è? Ah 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 ah! Rrrrrrrrrrrrrrrrrrrr! Ho una lì! Eh ha fatto fuori l'altro da laggiù! Il menec triunfa sull' incapacità! Però doi io io da! Ah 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 Sono rimasto in mezzo a tre Molto male Eh io in mezzo a due Eh ho visto C'è il UK che ha Sì C'è anche il Ray Che li segue Raggruppiamoci un po' Ok sono qua con Grievous Tu sei là Yoda Vieni qua Yoda Come ti permetti Coglione Avete perso Re e scalamenta in aria Come pietre Tutti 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 Arriva Yoda Occhio Occhio Yoda Impulso di scazzione È basso sto bastardo Non si vede Nanno di merda Vieni qua Inutile Kylo Ren Kylo Ren non lo ferma in più nessuno Kylo Ren non lo ferma in più nessuno Ho spaccato tutti Minchia nove Minchia nove Ha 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 Guarda il nostro coso Là sopra che spara Grandissimo Ma c'è Le spiacciono gli avversari No va bene Metto vantaggio per il bene Non va bene Non ti piace? Oh porco dio Io sto da solo Aiaiaiaiaiaiaiaiaiai Bello Bello Eh Ti raggiungo Eh Minchia Tra le spalle Però Invece non è vero Anakin Non l'ho ancora provata Finalmente si combatte Nessuna Titania Ascesa verso la gloria Completa al 50% Di pranetto Un'amore Di pranetto Un'amore Patetico Si capisce quando para Quando prende Un'amore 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 Trofeo E mo' sono tanti Però Quindi sto ammazzando sedi Sta partita Sono una furia E mo' sono tanti Un'amore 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 Da che se riesco a farmi di tutti qua? Mamma mia, eh! Mamma mia cosa ho fatto? Nooo! Nooo! Sono due! Ne ho presi tutti e quattro, li ho fermati. Due sono riusciti ad ammazzarli, gli altri due poi mi hanno distrutto. Vivi solo perché io lo voglio. Troppo lento. Questo è per Iremi! E' vero il possibile. Cosa? Yoda è impossibile prenderlo. Eh, Yoda è bello, si salta da una parte all'altra, amici. C'ha un sacco di salti di code 90. Ho fatto una strage, quanti li ho ammazzati? Vento secondo! Li ho ammazzati? Fammelo vedere. 23 kill! Attenzione! Qui! Don! Come! Vero, il tempo!